Se tu dovessi venire in autunno Se tu dovessi venire in autunno Mi leverei di torno l'estate Con un gesto stizzito e un sorrisetto Come fa la massaia con la mosca Se entro un anno potessi rivederti Avvolgerei in gomitoli i mesi Per poi metterli in cassetti separati Per paura che i numeri si mescolino Se mancassero ancora alcuni secoli Li conterei ad uno ad uno sulla mano Sottraendo finché non mi cadessero le dita Nella terra di Van Diemen Se fossi certa che finita questa vita Io e te vivremo ancora Come una buccia la butterei lontano E accetterei l'eternità all'istante Ma ora incerta della dimensione Di questa che sta in mezzo La soffro Come l'ape spiritello Che non preannuncia Quando fungerà La soffro Sei la buccia Che non preannuncia Chi non preannuncia Io e il Grazie a tutti.